Beh intanto gli stimolo il pepe così si tiene sveglio No no no, si tiene sveglio ugualmente cocco Si Occhio che viene tutto fuori Sta venendo Guarda, sta venendo tutto fuori Lasciatelo stare l'occhietto, lasciatelo stare Ma chi c'è? L'è qua Lasciatelo stare, hai visto che si vuole prendere libero? Hai visto? Comincia a prendere appetito Eh si, eh, meno male perché devi ingrassare Beve Non è che ormai sei finito Più che l'abbè finito? Eh vabbè 20 ce ne è abbastanza Lo vediamo più spesso